Adesso vediamo che mi sono munito di torcia, anche perché per farvi vedere dentro com'è la situazione. Ciao a tutti ragazzi, bentornati o benvenuti per quelli nuovi iscritti. Perché siamo qua oggi? Volevo girare questo video già da un po', anche perché poi dopo non ho mai avuto tempo, siamo partiti, siamo andati in viaggio, però lo volevo fare già da un po'. Come avete visto dal titolo, praticamente oggi andremo a sanificare ed igienizzare i serbatoi dell'acqua. Perché dico i serbatoi dell'acqua? Perché io ne ho due. Se vi siete persi il video del secondo serbatoio ve lo lascio qua da qualche parte tra le schede. È già da 1 anno e mezzo che noi abbiamo il camper. Avendo comprato il filtro dell'acqua, che a breve vi farò vedere quale noi stiamo utilizzando, insieme c'era una bustina appunto di sanificatore, di igienizzatore. Carichiamo quasi sempre dalle fontanelle esterne. È vero che i filtri comunque sono buoni, però secondo me una tantum bisogna farlo, e dopo vi spiego anche quanto loro consigliano di farlo, quante volte l'anno. Però prima di caricare, di fare, di disfare, andiamo all'interno, così vi faccio vedere bene, vi spiego un attimino che cos'è, che cosa non è, almeno dopo vi faccio vedere proprio il clou del discorso e come si fa ad andare a sanificare ed igienizzare i propri serbatoi del camper. Eccoci qua all'interno del camper ragazzi. Allora, non è un video sponsorizzato, anche perché sono prodotti che noi utilizziamo comunque già da 1 anno e mezzo, ci troviamo bene, quindi a me piace fare questi tipi di video, a parte che comunque in tanti sotto alcuni video ci avete chiesto nel tempo che cosa utilizzavamo, come facevamo, come non facevamo. Allora ho detto vabbè, dobbiamo farlo questo procedimento qua, almeno faccio un video spiegativo. Tra l'altro, oltre a questo video a giorni arriveranno altri video, tra virgolette tutorial, mettiamoli così. Li lascerò nella playlist tutorial che trovate su YouTube, che già c'è. Avevo fatto il video di quando avevo caricato forse il boiler o il serbatoio, adesso non mi ricordo, l'anno scorso. Comunque li trovate tutti lì in questa playlist qua. Tornando a noi, praticamente il prodotto in questione è questo della Sanigen. Noi utilizziamo per caricare l'acqua da 1 anno e mezzo a questa parte il filtro, quello dell'Acqua Travel, perché comunque la marca è Acqua Travel. Tra l'altro non mi ricordo chi, ma me l'avete consigliato voi del discorso dell'Acqua Travel, del filtro, perché all'inizio mi sembra che ne utilizzavo un altro un po' più blando preso su Amazon. Quello lì invece è a sedimenti, e appunto qua sopra c'è scritto tutta la descrizione che a breve vi elencherò. Innanzitutto partiamo dal presupposto che cos'è questo prodotto qua. Allora, è un prodotto che appunto serve per igienizzare e sanificare tutte le tubature e tutti i serbatoi del vostro camper, del vostro van, chi ne ha uno, chi ne ha due, anche perché calcolate che questo prodotto qua basta per 100-150 litri di acqua, quindi un serbatoio di quella capienza lì, quindi penso che ci siete dentro alla grande. Noi ne abbiamo uno da 100 e quello che abbiamo aggiunto dopo da 112, però dopo vedrete che cosa ho intenzione di fare, perché il secondo non lo riempio tutto, anche perché è nuovo e non c'è bisogno di sanificarlo tutto. Praticamente grazie a questo prodotto siamo in grado di eliminare tutti i biofilm, la mucillagine, tutte le incrostazioni, ovviamente quelle lievino, le incrostazioni da tanti anni. Se comunque questo procedimento qua lo si fa, all'inizio ti dicono 1 anno, però è consigliato ogni 6 mesi. Siete d'accordo con me che se comunque lo fate ogni 6 mesi è impossibile che comunque vi si formino delle incrostazioni tali che poi dopo non si possano rimuovere. Quindi è già passato un po' di tempo, anche perché come vi ho detto prima ha 1 anno e mezzo questo camper più o meno di vita. Adesso a breve andremo a vedere lo stato dei serbatoi, anche perché il procedimento quale sarebbe? Prima da controllare lo stato dei serbatoi, quindi aprire il vostro tappo rosso, quello di ispezione, per chi ce l'ha nella zona letto come noi, per chi ce l'ha sotto il pavimento, dipende ovviamente dai mezzi che avete, se c'è della sabbiolina, se c'è della mucillagine, se è verde, se è bianco, cioè se è pulito o sporco. Andate praticamente a svuotare completamente tutto l'impianto, sia i serbatoi sia i tubi del lavandino, della doccia, tutto praticamente, compreso anche il boiler, anche perché sì, il boiler contiene comunque 10 litri d'acqua, anche quello deve essere completamente vuoto. Dopodiché, una volta che abbiamo svuotato tutto, controllato, fatto, disfatto, che cosa andiamo a fare? Andiamo a prendere una bottiglia d'acqua. Io ho preso questa qua d'acqua naturale, l'ho svuotata leggermente giusto per andare a mescolare il prodotto. Si potrebbe buttarlo direttamente nel serbatoio e poi aggiungere l'acqua, però per questioni di comodità e per questioni di dargli un minimo di mescolata iniziale procedo così, che mi sembra la scelta migliore. Quindi andiamo a mettere dentro il prodotto, questo qua della Sanigen, tra l'altro è solubile, quindi è in polvere. Appena riesco ad aprirlo, calcolate che è sia in odore che anche in colore. Vabbè, adesso non so se si vede, non so se metto a fuoco, è bianco. Una piccola cosa, non abbiate paura, perché comunque non rovina né guarnizioni né membrane, niente di niente, anche perché non contiene cloro, quindi non vi va a rovinare assolutissimamente nulla. Andiamo a vuotarlo dentro tutto.
Adesso vabbè, come vedete la bottiglia diventa un pochino torbida, chiamiamola così, ma perché il prodotto che vedete praticamente si è già sciolto, cioè senza neanche agitarlo si è già sciolto. Adesso prendiamo la bottiglia, andiamo a controllare i serbatoi come sono, così ve lo faccio vedere anche a voi, e poi dopo facciamo tutto il procedimento, così vi faccio vedere anche passo per passo cosa bisogna andare a fare. Non guardate il casino ragazzi, perché io ho ribaltato le doghe in modo tale che almeno riusciamo a vedere. Ho già aperto il tappo che è qua. Tra l'altro guardate che sono passati praticamente 2 minuti più o meno da quando ho aperto il tappo, da quando ho liberato tutto il gavone, e guardate il prodotto praticamente non si vede più, è trasparente. Adesso vediamo che mi sono munito di torcia, anche perché per farvi vedere dentro com'è la situazione penso che con la torcia ci riusciamo a vedere. Allora, come potete vedere è un pochino sporco, un po' sul giallino diciamo, però calcolate che questo qua è 1 anno e mezzo di utilizzo, però con il filtro. Io adesso non so senza filtro come sarebbe successo, però teoricamente se tanto mi dà tanto sicuramente la situazione era peggio di questa qua. Il filtro in questione, vediamo se riesco a recuperarlo, se ce l'ho qua, dopo ve lo faccio vedere bene da vicino. È questo qui, io adesso gli ho tolto il sacchettino e calcolate, ecco il sacchettino, questo qui è di 1 anno e mezzo di utilizzo. Adesso faccio il tutto, poi dopo quando ci sediamo sul camper vi faccio vedere anche la differenza tra il filtro utilizzato e il filtro nuovo. Comunque io avevo chiesto in fiera Parma allo stand di Acqua Travel se il filtro fosse diventato giallo si doveva buttare, e loro mi hanno detto guarda no, ci sta che diventa giallo, però anche se è giallo comunque non perde le sue proprietà di filtraggio, comunque di sedimenti, quindi vabbè. Io comunque dopo fatto questo procedimento qua comunque lo cambio, almeno metto il filtro nuovo e rimane tutto nuovo e pulito. Ovviamente prima di fare questo procedimento qua assicuratevi che il tubo di scarico del serbatoio sia totalmente chiuso, perché sennò quello che andate a mettere dentro viene perso fuori praticamente, e assicuratevi anche che comunque l'acqua non esca dai rubinetti. Acqua fredda, acqua calda, quindi questo è totalmente vuoto. Andiamo a controllare anche in bagno, questo è vuoto, acqua fredda, acqua calda, tutto totalmente vuoto. E poi anche una cosa da non sottovalutare, controllate il boiler, ci dovrebbe essere una valvolina che praticamente serve per scaricare il boiler quando scende sotto una certa temperatura. Calcolate che quella lì deve essere chiusa, anche perché poi dopo quando andremo a fare tutto il procedimento l'acqua non deve essere persa, diciamo. Noi ce l'abbiamo sotto la dinette e come potete vedere se è orizzontale è chiusa, quando è così è aperta. Dovete fare questo procedimento qua prima per scaricare anche tutta l'acqua nel boiler, perché deve essere interamente vuoto, perché sennò si va a mischiare con l'acqua che già c'è e non va bene. Io l'avevo già scaricato questo, quindi non c'è nessun problema. Lo vado a richiudere, schiaccio anche il pulsantino che c'è qua. Ok, adesso sono sicuro che è chiuso. Adesso procediamo a versare il prodotto all'interno del serbatoio dell'acqua. Piccolo aggiornamento che colgo questo video per farvelo vedere. Non so se vi ricordate nel video del serbatoio che avete detto alcuni, se io andavo a riempire l'acqua tenendo tutto chiuso si sarebbe gonfiata e comunque l'acqua non sarebbe entrata nel secondo serbatoio, avendo praticamente utilizzato il sistema dei vasi comunicanti. Vi ringrazio ragazzi perché comunque ci avevate ragione, noi non ci avevamo pensato stupidamente. Allora però che cosa che abbiamo fatto? Invece di togliere tutto, anche perché il serbatoio ci serve, non so se riuscite a vederlo, là praticamente ho messo una valvolina, così apro e chiudo, e in più gli ho fatto anche qua nel punto in alto una valvola di sfiato, così nel momento che io vado a caricarlo arrivo praticamente più o meno fino a qua, che tanto non mi interessa arrivare pieno. Questo sfiata, quindi non si gonfia. Poi vado a chiudere quel rubinetto lì, quindi posso utilizzare sia il primo serbatoio e poi anche il secondo, o viceversa, o comunque posso anche non utilizzarlo se questo qua non mi serve. Questo qui invece è quello di scarico nel punto più basso, l'ho sempre tenuto perché comunque può sempre servire per pulirlo, per farlo e tutto il resto. Adesso però cosa vado a fare? Questo non mi interessa riempirlo totalmente tutto, vado a riempire più o meno 2 dita di acqua, poi quello lo chiudo e continuo a riempire il primo, perché tanto questo qua è nuovo, è questo che mi interessa più pulire. Prima di versare il prodotto però vado a chiudere il rubinetto, anche perché se io lo andassi adesso a buttare da qui il prodotto e finisce praticamente tutto nel secondo serbatoio, poi però quando vado a riempire il primo praticamente di prodotto non ce n'è, quindi voglio che il prodotto vada in primis nel primo serbatoio. E adesso vado a versare l'acqua, la versiamo dentro tutta.
Ok, adesso che cos'è che andiamo a fare? Andiamo a riempire il primo serbatoio con la canna dell'acqua e con il filtro. Allora, questo qua era il filtro vecchio, così colgo anche l'occasione per farvi vedere la differenza con il nuovo. Come potete vedere la differenza si vede. Questo è il filtro che si chiama filtro compact, se non sbaglio. Comunque poi dopo, ragazzi, se siete interessati anche voi, vi lascio comunque il link in descrizione, a parte che tanto magari lo conoscete sicuramente perché l'Aqua Travel è conosciuta come marca, però ci saranno sicuramente tantissimi altri filtri, anche migliori, altri peggiori, non lo so, voi scegliete quello che volete. Io sono andato su questo anche perché sinceramente non aveva un costo eccessivo, però funziona bene, quindi ho scelto questo. Vedete un po' voi come meglio muovervi, ecco, insomma. Per andare ad inserirlo dentro, calcolate che si va a chiudere praticamente così, c'è dentro un po' i sedimenti, quindi giocatevela un po' voi come muoverlo, però in linea di massima è questo il procedimento da fare. Vi rimane praticamente dentro così, andate a prendere l'altro filtrino che c'è sopra, diciamo che questo filtrino qua e ce n'è un altro, questo qua in basso, servono per praticamente la sabbiolina, quella un po' più grossa, ecco. Dopodiché lo andiamo a chiudere, vedete che c'è dentro anche la sua OR nel tappo. Ok, lo stringete bene e praticamente adesso è pronto per essere utilizzato. Questo è un accrocchio che gli avevo fatto io per attaccarlo al serbatoio, per non star lì con la canna in mano, che vabbè, adesso vi faccio vedere come ho fatto. Andiamo ad agganciare questo qua, che tra l'altro Wafa come marca, non lo so, ho trovato anche questo su Amazon. Andiamo ad agganciare il filtro e io adesso qua ci vado ad attaccare la canna, così sono tranquillo e non devo rimanere lì con la canna in mano. Sempre consiglio mio, ragazzi, utilizzate sempre la vostra canna. È vero che magari è difficile perché in tanti posti magari c'è già la canna attaccata e quindi è troppo sbattimento togliere quella che c'è già e mettere la vostra, però consiglio mio, utilizzate sempre la vostra dalle fontanelle, ma anche nei campeggi, nelle aree di sosta, anche perché comunque la vostra sapete che utilizzo ne fate, sapete com'è, la potete pulire, la potete fare, è comunque la vostra. Io utilizzo sempre questo metodo, però poi dopo ovviamente voi fate come volete. Io mi trovo bene e secondo me è un'ottima soluzione. Adesso aspetto che si riempa un po' il primo serbatoio, faccio defluire un po' di acqua misto prodotto anche nel secondo, così lascio le 2 dita che vi ho detto prima e poi aspetto che si riempia tutto. Adesso non so se si riesce a vedere dal video, vedete che queste qua sono più o meno le 2 dita che vi dicevo di acqua misto prodotto. Adesso vado a spegnerlo così almeno il fondo comunque si andrà a pulire come quello del primo. Mentre attendiamo che si caricano appunto tutti i serbatoi, che cos'è che andiamo a fare? Andiamo ad aprire anche i rubinetti, acqua calda e acqua fredda, perché comunque tutto il circuito deve essere in pressione, deve rimanere tutta acqua nei tubi perché il sanificatore, il Sanigel, deve comunque poter lavorare anche su tutte le tubature. Con la centralina del boiler spenta andiamo a girare sull'acqua calda, così l'acqua incomincia a entrare nel boiler, si incomincia a riempire anche il boiler perché andremo ad igienizzare anche quello ovviamente. Andiamo ad aprire l'acqua fredda, adesso ci metterà un attimino perché ci sarà dentro dell'aria, infatti dovrete andare ad eliminare tutte le bolle d'aria che ci sono all'interno, in modo tale che rimane solo acqua nelle tubature e non aria. Lo andiamo a fare sia con il discorso della cucina che anche con quello del bagno. Vedete che prima esce aria, adesso aspettate un attimo fino a che l'acqua prende il posto dell'aria. Adesso lo andremo a fare anche con l'acqua calda. Adesso smetterà un attimino di andare sicuramente, infatti. Ok, vedete track. Ok, a noi non ci interessa l'acqua calda, ci interessa che l'impianto sia in pressione completamente e che tutti i tubi siano pieni d'acqua. Acqua fredda e acqua calda. Track. Chiudiamo e continuiamo a aspettare che il serbatoio sia quasi pieno. Penso che non sia importante che sia proprio pieno raso, però almeno che sia completamente tutto pieno d'acqua, in modo tale che il prodotto riesca ad agire sopra tutte le pareti del serbatoio. Ok, adesso il serbatoio mi segna 75, ma siamo tra i 75 e i 100, anche perché se andiamo a guardare di qua praticamente l'acqua è qui, quindi va più che bene, è pieno anche il discorso del boiler, tutti i tubi sono in pressione. Una cosa, io non ho il miscelatore separato per la doccia, se qualcuno di voi ha il miscelatore separato nella doccia con la sua cornetta, per intenderci,
deve essere pieno anche tutto quello, quindi prendete anche il doccino della doccia e lasciatelo pieno d'acqua con dentro il prodotto. Adesso andiamo a richiudere anche il tappo perché tanto ormai non ci interessa più, l'acqua deve rimanere al suo interno e andiamo a rimettere su il suo tappo, così almeno siamo a posto. Altro mio piccolo consiglio, ragazzi, io cosa faccio ogni volta che utilizzo il filtro? Non vado a richiuderlo e a tenerlo chiuso, anche perché questo qua comunque è inzuppato e bagnato, lo vado a lasciare qua così nel gavone o magari a casa, dovunque sono, in modo tale che si asciuga, anche perché se lo lasciate qua dentro senza farlo asciugare potrebbe darsi che si forma con l'umidità muffa o diventa verde o comunque non va bene, quindi lo lascio così un giorno, qualche ora d'estate, qualche ora è asciutto e poi dopo vado a richiudere il tutto e a metterlo via. Eccoci tornati sul camper. Come avete visto, ragazzi, è una stupidata, sono passaggi che veramente li fate in pochissimo tempo. Io perché dovevo fare il video e sto facendo il video mentre vi parlo e tutto il resto, quindi ci ho messo un po' di più, ma se no tutto sommato è una roba che in 20 minuti comunque la fate senza nessun tipo di problema. Adesso, cosa importante, loro dicono di tenere tutto dentro almeno per 3 ore. Comunque sul loro sito ti dicono che non c'è nessun tipo di problema anche se lo lasci per più giorni. Adesso è sabato, io lo lascio tranquillamente fino a lunedì, quando tornerò poi dopo qua, poi dopo scaricherò tutto il lunedì. La cosa importante, quando lo andate a scaricare dal serbatoio delle acque chiare in quello delle acque grigie, non aprite tutti i rubinetti, ma fate sgorgare un rubinetto alla volta, così c'è più pressione e se ci sono dei residui comunque ve li butta fuori dalle tubature e finiscono molto più tranquillamente nelle acque grigie. Una volta che finisce tutto nelle acque grigie, non scaricatelo tutto subito, tenetelo anche lì per un giorno, 2 giorni, quanto volete, in modo tale che praticamente si pulisce e si igienizza anche il serbatoio delle acque grigie. Poi dopo scaricate tutto senza problemi. Quindi ragazzi, ci vediamo tra un paio di giorni, così faremo tutte le conclusioni del caso. Eccoci qua ragazzi, bentornati. Per voi è passato poco tempo, per me invece sono passati 2 giorni. Era sabato, oggi è lunedì. Ho finito adesso di lavorare, difatti sono qua vestito da lavoro, sono le 5:20. Siamo qua per vedere il risultato dell'igienizzazione, non ho ancora visto anche perché ho appena finito di lavorare. Adesso insieme andiamo ad aprire il tappo, vediamo dentro più o meno com'è la situazione. Mi sono anche munito di torcia anche perché qua ormai è già buio, quindi non so cos'è che riusciamo a vedere, spero che riusciamo a vedere tutto. E cos'è che andremo a fare oggi? Vabbè, vediamo il risultato appunto rispetto a sabato, come è messo il serbatoio, e poi pian piano incomincerò ad andare a svuotare il serbatoio delle acque chiare, ovviamente facendolo uscire dai rubinetti l'acqua, così confluirà nel serbatoio delle grigie e poi dopo il serbatoio delle grigie tra 2 o 3 giorni me lo scarico tranquillamente nel pozzetto fuori. Andiamo ad aprire il tappo. Ok, vediamo la situazione com'è che è. Allora, c'è dentro l'acqua, quindi si vede, non si vede, si riesce a vedere dal video, però io dalla realtà vedo che si è pulito un attimino. Ok, andiamo a aprire l'acqua così almeno cominciamo a scaricare. Partiamo dalla cucina e poi dopo scarichiamo anche dal bagno. Diciamo che adesso l'attesa è un po' lunga, anche perché scaricare comunque 100 litri d'acqua, difatti adesso mi alterno anche con il discorso del bagno, che c'ha il doccino che comunque esce un po' più acqua e dovrei far prima. Tenete comunque conto ragazzi che secondo me comunque anche loro sul sito di Acqua Travel dicono che basta lasciarlo quelle giornate lì, così si pulisce. Secondo me, visto che comunque i tappi di ispezione ci sono, si riesce, se avete voglia di fare questo sbattimento. Io magari adesso poi dopo lo farò con calma quando sarà vuoto. Prima ovviamente vedo le condizioni, se è migliorato tanto o è migliorato di poco. Sarebbe meglio comunque andare dentro con una mano, con un panno e grattare e togliere comunque lo sporco che riuscite a togliere, secondo me, per fare una pulizia un po' più approfondita. Poi ovvio che se lo fate ogni 6 mesi sicuramente basterà solo il prodotto. Io, come vi ho detto, non lo faccio praticamente da quando l'ho preso, da 1 anno e qualcosa. Non è un continuo utilizzarlo tutti i giorni e mezzo. Ecco, se ci dovessi vivere sopra e lo utilizzo tutti i giorni, sicuramente ogni 5 mesi magari lo faccio, che tanto comunque male non gli fa. Diverso invece per il discorso dei tubi, che secondo me comunque i tubi, essendo comunque lo spazio piccolo, solamente col prodotto si vanno a pulire senza problemi. Adesso, per non sovraccaricarla troppo, anche perché non è che posso rimanere mezz'ora con la pompa accesa, visto che comunque le pompe di immersione non sono poi così efficienti come quelle esterne tipo la Surflo o altre marche, l'ho spento un attimino, la lascio riposare un 5 minuti e poi dopo faccio partire quella del bagno, almeno così le alterno un attimino. Magari si può anche fare per mezz'ora di fila, però giusto per essere sicuri, tanto comunque non c'è niente da fare, aspettare un attimino in più non guasta nulla. Ok ragazzi,
l'acqua l'ha scaricata praticamente quasi tutto, è rimasto solo un pochino di cosa sul fondo. Allora, vediamo un attimo rispetto a sabato, devo essere sincero che ce n'è ancora lì, praticamente contro la parte della pancia, quella del sopra il passaruota, mi sembra ancora di vedere del giallino. Sì, ce n'è ancora, perché se fate il paragone con questo qua di fianco vedete comunque la differenza, un po' meno ma c'è ancora. Sul fondo invece c'erano dei sassolini tipo sabbiolino e mi sembra che sia migliorato leggermente, quindi sì, non è proprio in condizioni oscene, ma non lo era neanche prima. Infilo dentro la GoPro perché voglio farvi vedere là in fondo com'è la situazione. Lo vedrete un po' sottosopra, però vediamo com'è. No dai, è buono anche lì, sì, ci sta, vedete com'è? Praticamente risulta così, sia qui che anche lì. Eccoci qua, tornati all'interno adesso del camper, ho richiuso tutto, ho messo a posto il materasso e tutto il resto. Niente, adesso mi tocca aspettare altri 2-3 giorni quando ho voglia di scaricare il serbatoio delle grigie. Che dire ragazzi, siamo arrivati alla fine di questo video, penso di avervi fatto vedere tutto. Ho imparato anch'io come si fa, anche perché non l'avevo mai fatto. A maggior ragione adesso che so come si fa, sicuramente lo farò molto più spesso, ogni 5, ogni 6 mesi, senza aspettare un anno e mezzo. Ho in mente altri video da fare, sicuramente vi dico già che il prossimo sarà inerente al frigo a compressore o trivalente, perché appunto noi l'abbiamo cambiato, quindi vi dirò un po' tutto, recensione e mica recensione. Quindi se vi piacciono questi tipi di video ditemelo qua sotto nei commenti, anche perché sono utili sia per me che li faccio, anche perché vado a magari informarmi, vado a raccogliere delle nozioni che poi comunque mi rimangono a me, ma le trasmetto anche a voi, per chi di voi appunto non le sa o comunque è nuovo in questo mondo, quindi diciamo che ci abbiamo da guadagnare entrambi più o meno. Grazie mille per la visione come sempre, alla prossima. Adesso per un po' staremo fermi, anche perché ci sono in ballo queste idee, qualche progetto futuro e dobbiamo organizzare qualcosa di grosso che arriverà non tanto tardi, diciamo più o meno a breve. Quindi diciamo che ci prendiamo dei momenti per organizzare il tutto. E ragazzi, grazie mille come sempre e alla prossima con un altro video. Ciao ragazzi, grazie mille. Ciao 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 ciao.